Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video, oggi vi mostrerò 10 idee outfit per San Valentino visto che ormai è alle porte e si sta avvicinando, ma anche per altre occasioni speciali come può essere l'anniversario, una cena romantica, il primo appuntamento, ecco tutte quelle occasioni romantiche e inoltre ho cercato anche di includere in questi 10 outfit vari tipi di stile, infatti troverete sia outfit un po' più eleganti, alcuni un po' più casual, altri un po' più sexy e sensuali insomma ho cercato di accontentare tutte e quindi proporvi vari tipi di stile, infatti io spero che vi piacciano e niente direi di lasciarvi al video, prima però non dimenticatevi di iscrivervi al canale, di cliccare sulla campanellina per non perdervi nessun video e seguitemi anche su Instagram mi trovate come Giulia Mineo, con doppia G all'inizio piccnici con i miei amici amici, abbiamo cominciato a planare ciò che faremo ora la vita è tornata in color e tutto è sentito brand new Ciao Well, I read that the French always say what's on their mind Leaving lipstick stains on tall glasses of wine Practically inventing, being nonchalant for fun They tear apart Voltaire just like afternoon croissants Strolling over bridges that were built in renaissance Isn't that what every romance loving 20-something woman wants? Midnight in Paris I've always heard this Magic in the air as you're watching people dance by sand Midnight in Paris Oh what a feeling Steps and cobblestones thinking this must be la vie on rose Maybe I'll get a place that's right across the Notre Dame The roof will be leaking But I'll be as happy as they come Well, I read that the French always say what's on their mind Leaving lipstick stains on tall glasses of wine Practically inventing, being nonchalant for fun They tear apart Voltaire just like afternoon croissants Strolling over bridges that were built in renaissance Isn't that what every romance loving 20-something woman wants? Midnight in Paris I've always heard this Magic in the air as you're watching people dance by sand Midnight in Paris Oh what a feeling Steps and cobblestones thinking this must be la vie on rose Midnight in Paris Midnight in Paris I've always heard this Magic in Paris Magic in the air as you're watching people dance by sand Midnight in Paris Midnight in Paris Oh what a feeling Steps and cobblestones thinking this must be la vie on rose Picnic with my best friends Picnic with my best friends Like people do it Now life's back in color And everything's feeling brand new Well I read that the French always say what's on their mind Leaving lipstick stains on tall glasses of wine Practically invented, being nonchalant for fun They tear apart all tear just like afternoon croissants Strolling over bridges that were built in renaissance Isn't that what every romance love in 20-something woman wants? Midnight in Paris, I've always heard this Magic in the air as you're watching people dance by the sand Midnight in Paris, oh what a feeling Snaps and cobbles down, thinkin' this must be lovey on rose Maybe I'll get a place that's right across the Notre Dame Il video è giunto al termine, io spero che questi 10 outfit vi siano piaciuti e possano esservi utili Ovviamente come in ogni video outfit vi lascerò nell'info box tutti i link dei capi In questo modo se siete interessate potete andare direttamente al capo cliccando sul link E fatemi sapere qui sotto nei commenti quale tra questi 10 è il vostro preferito Se il video ti è piaciuto quindi lasciami un piccolo like Iscriviti al canale e non dimenticarti di seguirmi anche su Instagram Noi ci vediamo al prossimo video e vi mando un grosso bacio Ciao! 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 Ciao!